Va bene quella moto lì, eh. Se avesse il muono dietro con le, come si chiamano? Con le veraggi o mezzo per No, qui ho visto la stingale e guarda. Ma lì è caduto, Fresco di giornata. È caduto, dai. Ma no, dimmelo. È caduto, dimmelo. O no? Sai com'è, no? Col mezzo drag. Fai la partita. Puttana che disgraziato! Poteva passare veloce però qua, poi può passare veloce. Fai segno di passare veloce, va. Poi se li metti su YouTube si sente realizzato. Guarda che figlio. No, ti sto ridando grazie. Fagli segno di tirare, fagli segno di passare. Non capisci un cazzo. Si sente importante questo motore. No, ma bello che qua può andare dritto di là ancora, no? Non lo sa mica, eh. Marco, ce la fai a fare la partenza o sei un po'... Sei un po'... C'è il cavalletto giù, disgraziato. Ma fammi vedere per quattro tempi con i Brothers come gira, va. Guarda che dio, un disgraziato.